Polveri bagnate nell'atteso derby tirrenico di eccellenza tra la capolista Milazzo, che rallenta la sua corsa dopo 7 vittorie di fila, e la Nebros, squadra tra le più in forma del girone B e reduce dalla pesantissima vittoria casalinga contro l'ex prima della classe il Modica. Match equilibrato quello andato in scena al Marco Salmeri, giocato davanti al pubblico delle grandi occasioni e che si accende dopo un minuto di gioco con i mamertini che ci provano, ma il colpo di testa di Cari sul cross da destra di Franchina è bloccato centralmente da Mittica. La Nebros risponde al 17esimo con la punizione di De Gaetano, che costringe Piccioni agli straordinari. Quindi Milazzo al tiro con Cari, Mittica si supera e respinge in tuffo, e subito dopo rossoblu che reclamano anche la concessione di un calcio di rigore per fallo di mano in aria, sul quale però il signor Longo di Catania lascia giocare tra le proteste dei locali. Ospiti che non stanno comunque a guardare al 31esimo solo la decisiva parata di Piccioni nega Scolaro la gioia del gol. Poi la formazione di casa torna a spingere andando per 2 volte al tiro, prima con Cari che al minuto 38 calcia a volo il cross da sinistra di Salvo, trovando il decisivo intervento di Mittica, e un minuto dopo con Franchina che si accentra e dal limite col sinistro calcia a rete, ma l'estremo avversario risponde nuovamente presente. Nella ripresa meglio la Nebros con De Gaetano che al 50esimo di testa manda a fil di palo. Scolaro al minuto 77 su calcio piazzato chiama Piccioni alla parata, e sempre Scolaro 2 minuti più tardi conclude alto sulla traversa l'invito di De Gaetano. Lo 0-0 finale consegna al Milazzo il 22esimo punto in classifica, rossoblu che si confermano in testa al campionato con una lunghezza di vantaggio sul Modica e con uno score di 0 gol subiti nelle ultime 7 gare, mentre la Nebros si porta a quota 13 punti e aggancia la quinta posizione playoff.